3, 4, 1 Ho trovato dei datt con tutta una serie di concerti del 93, 94, 95 Matthew Marston Flower Band Oh, wow, chi c'era? Non mi ricordo Tu Giorgio, Matthew Io Giorgio, Matthew, forse c'era il Bassista and Playback, come si chiamava? Eccolo! Mario Rollo si presenta, sezione Fiati dei Buscaia Sezione Fiati da solo Sezione Fiati da solo? La famosa sezione Fiati è quando uno c'ha il suono Eh, quando uno c'ha il suono Sei una sezione Fiati, eh Mario? Non c'ho bisogno di altri, veramente Ormai sono diventato così grande, così grande che posso suonare da solo Un po' mi piaccio Eri piccola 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 si, così T'ho salutato prima che ho visto che ci siamo incrociati Sì, ne? Stai a cercare parcheggio Oh, mi rovini da ripresa, stai zitto E' ventennale qua, oh E' ventennale qua, oh Ma per il cappamento Se c'è tutto da da fare Quando esiste l'argomento Lo sapete, storia Si vado Ma vedo E' lento E' dalla nebbia E' furtogato il ferie Un cappello E' cecchidone Con i fratelli Polivari E' preso nato un lampione E' la scuola E' forte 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 No, porfiria Contrabaso Stefano Stefano Taccino Io, Mario, Ollo Caprini Trovo Sono tu mai che editi? Sa soffona Sa soffona Che c'è? Frecca Anzi, una botta, una botta, c'è Luca sta a me su un bisigno, eh? Partiti dell'epoca? Sì, originali Quello dopo la carta costruzione dell'Incona c'è sta questo praticamente Aspetta, che c'è uno Quello per voi è il mio Infatti questo è l'unico che ho un'altra copia, quello che trova, ecco qua Braccetto Braccetto Emozione Buonasera signorina Buonasera signorina Ma perché non facciamo questo giorno della memoria ogni metà? Ma perché non facciamo questo? Tutti, eh? Lui sono l'unico E che cazzo Olocausto Olocausto Ho detto ogni vent'anni però Pazzo è il memorial buskaya, cazzo Fammo seguire, sopra a vent'anni vediamo Mi credo che c'ha l'occhio, a vent'anni A vent'anni qualcuno ci sarà la cronetta sopra, guarda Misidi Misidi è il suo sospetto Misidi? No, lui c'è, vabbè chiamal'unico Eh no, quello lo stacco Andiamo qua, dai Andiamo, dai, vai, su, bravo